collasso di cuore mentre stringo al cuscino questa assenza di te, immaginata, voluta, quasi spiata. Capolavoro quel giorno che scrivesti tesoro, parole così umane, tanto complesse da scrivere oggi, ma anche abusate per contatti veloci. Vivere ancora, ancora, aspettarti un giorno d'improvviso che primavera arrivi e tu con lei. E urlerei il tuo nome, se solo lo sapessi, lo urlerei alla luna, svanita come te nell'universo. Lo scriverei sul muro che mi circonda, in ogni verso e pagina dei miei poeti. Lo inciderei alla porta d'ingresso, il tatuaggio nel cuore, se solo t'avessi stretta le mani. E urlerei il tuo nome, se almeno t'avessi incontrata. Serviti di me. Allegria ai giorni per colorare i sogni di immagini e parole. Serviti di me quando nemico è tempo e l'assassino hai al cuore e bruciano ferite. Diamanti dittatori, serviti di me, della vita e del dolore, dei ricordi ancora vivi quando il corpo è sconfitto. Serviti di me, ma trova la tua poesia per colorare i sogni. Cannano, ridono, ballano, scopano senza pulire. Noi, distanti e feriti, fragili come bambini impauriti da altre troppe macerie lasciate dietro, infettate da incurabili virus, con l'impossibilità di guardare oltre il palco e la parola che muore dilaniata da troppe altre, mentre ancora la luna per secondi apparita scompare. Sulla porta non me l'aspettavo, anche se ti aspettavo. Così non penso alla Sicilia, l'Italia, Caselli, Falcone, Ferrara. Il cuore impetuoso, surrealisticamente sbattuto anche oggi, in questo quasi niente di carte che solo posso offrirti, mentre col viso tuo pieno di tristezza, con gli occhi bruciati di pianto e di insonnie, tenti di consolare me, di rendermi giocoso,
come ti apparivo fino a poco fa. Il tuo nome attraversa, dopo aver percorso la letteratura, il mio corpo, il tentativo di farmi anima e mente mi tiene insonne. Il tuo destino come il mio di non fermarsi mai e di chiamare urlando. Ti posso trattenere ai tuoi anni, ai tuoi misteri, ai tuoi uomini, ed io fra loro estraneo, senza sera né cibo, così un passaggio piccolo ma estremo ed eterno rimane ancora fra le dita, come sottili capelli senza ferite, e riesco, non volendo affatto, diventare eroe con la rinuncia. L'attesa, come sempre, di te, del tuo cuore antico, per regalarti un istante rimasto, ballare, cantare, vivere, felici di un ritorno. Come non credere, rinunciare per amore? Ballavo di te, cantavo di te, morivo in te. Stazione vuota, mentre io sempre pronta, amante, insonne, rinunciando a colori, alla musica costante, amore sì, amore cosa, amore questo, amore quale, amore quando, e vado verso il mare, che si possa navigare, pure non orizzontale, con un cielo capovolto, per sentirlo ancora dentro. Nuovamente ritrovando quella voglia di partire, anche quando quella luna sognata era soltanto una pietra consumata. Thank you.
se non ci fosse stata una stagione dei suoni, non sarei così vivo. Ad ascoltare ogni colore che il tempo ancora mi regala, ogni volta scoprire leggerezze nuove, sebbene antiche, che sussulti danno al sangue quando i giorni avanti non invitano a speranze. Che tristezza mai la mia potrà esservi, sin quando, anche se non ci sei, ogni suono si forma e ferma un ricordo e mi riporta a te, alcuna risorsa che queste scriverti, non potendomi permettere quei lussi del parlare, camminando sotto braccia in questa stagione ancora che non ti rende mia. Concerto d'acqua di vento, concerto di sangue di polvere, concerto d'amore vorrei dedicarti, ma non sono Mozart. Parole in poesia per coprirti la pelle, parole uniche, inimitabili, parole d'amore vorrei dedicarti, ma non sono Verlaine. E allora ti do il cielo, gli uccelli, la luna e solo le stelle, ti do anche il fiume e la montagna e l'aria condivina, e ti do un mondo migliore, un mondo d'amore, ma sono Dio che già ci ha provato. Poesia.
tempo che mi è dato, né quello che ho trascorso, la vita che comincia, quella che finisce, tu sei i giorni ancora cari e quelli insopportabili, l'incontro mai avvenuto e quello improvvisato, le liti che mi squarciano, l'arte che mi incanta, il gioco del destino, la medicina che guarisce, il premio alle illusioni, l'ostacolo alla fine, il rifiuto di ogni guerra, risorsa ad ogni morte, tu sei guardarti e non averti, e ancora principio e fine di ogni lacrima e sorriso, tu natura vincente d'ogni fiore.